Buonasera amici di EMR TV, di Border Knights e di Serena Pattaro e benvenuti a questa nuova puntata di Benessere Bellessere. Come sempre qui con me Marco Ludovico. Ciao Marco! Ciao Serena, ciao a tutti, ben ritrovati. Allora Marco, presentiamo la nostra meravigliosa ospite di oggi, Vittoria Fornari. Ciao Vittoria! Ciao Serena, mi siete spariti? Eccovi. Sì, Ciao. siamo qui, siamo qui. Ci siamo! Siamo qua. Grazie Vittoria intanto di aver accettato questo nostro invito. E questa sera, insomma, parliamo di qualcosa un po' particolare. Parliamo di alberi e di oroscopo celtico. E allora io, Vittoria, ti chiedo, innanzitutto magari di spiegare brevemente chi sei ai nostri amici, di cosa ti occupi, e poi partiamo con l'argomento, cioè cosa sono gli alberi, cos'è questo oroscopo, perché i Celti hanno abbinato gli alberi all'oroscopo. Qua penso che si potrebbe spaziare per ore. Allora, innanzitutto la parola a te. A te. Allora, innanzitutto un saluto a tutti. Spero che passeremo insieme qualche momento che non vuole essere spensierato, ma vuole essere di migliore consapevolezza verso una realtà che abbiamo a fianco da che nasciamo alla fine, che sono gli alberi. Gli alberi noi pensiamo che sono come le piante, in effetti sono piante, abbiamo diviso la realtà in regni, abbiamo detto che quello è il regno vegetale. I druidi, che erano i sapienti, sacerdoti, giudici, sapienti, anche esoterici dell'antica Europa, ci raccontano degli alberi in un modo davvero particolare, molto profondo, che ha molta attinenza con la nostra vita, con la nostra felicità, soprattutto con quella felicità incredibile che noi proviamo quando capiamo il nostro posto nel mondo, capiamo come possiamo collocarci all'interno non tanto degli schemi sociali, non solo, ma anche degli schemi sociali umani, ma anche di quello che è il grande abbraccio del mondo naturale. Perché sembrerà strano con i nostri maglioncini addosso, ma noi siamo esseri naturali. C'è una parte di noi che fa parte, infatti, che partecipa alla vita del nostro pianeta in un modo semplice, attraverso le nostre funzioni fisiologiche. Questo lo sappiamo tutti. Proviamo a considerare che facciamo parte del nostro pianeta anche attraverso le nostre sensazioni, i nostri sentimenti, i nostri pensieri, le nostre parole e tutto quello che noi siamo e che portiamo dentro. Mai isolato, ma sempre in relazione con l'ambiente circostante. Bene, l'ambiente nella sua totalità, che è fatto di acqua, sappiamo benissimo, di aria, è fatto di altri animali come noi, cioè diversi da noi, ma altri animali, di sangue, diciamo così, animali senza sangue, e abbiamo invece esseri attraversati dalla linfa, che sono gli alberi e le piante, ma che partecipano al nostro sentire e al nostro vivere. Bene, non disperdiamoci. Io mi presento davvero in pochi minuti perché sono una donna che ha fatto una vita spensierata, no, anche pensosa, ed è una vita comunque di curiosità, di ricerca, ed è il motivo per cui magari se vi capita di guardare in giro mi hanno messo un po' di stellette, un po' di titolini, presiedo un'università privata, sono insegnante da qualche anno, ho iniziato a insegnare nel 1975 a Ginevra e insegnavo Raja Yoga. Quindi i miei vizi sono tanti, vedete, le mie ricerche sono tante e ve le riassumo brevissimamente. Ero appassionata di misticismo, soprattutto orientale, ne ho studiato un po'. Ne ho studiato non sui libri perché sono un ignorante, per cui ho studiato con maestri indiani prima, poi sono andata un po' in crisi sul mondo, diciamo, indiano,
induista, diciamo, comunque della pratica, tutte queste pratiche sulla perfezione, dove mi ritrovavo, una parte di me si ritrovava e una parte di me non si ritrovava, perché, sai, avevo realizzato poche cose, però avevo capito che non mi bastava essere brava, bella e buona. Volevo di più nella vita, e cioè volevo vivere con gli altri, anche quelli imperfetti, anzi, avevo bisogno delle imperfezioni e dei dubbi degli altri per migliorare me stessa. E da lì mi sono stata fortunatissima. Pensate, io non sono mai uscita dall'Europa. Ho scritto cose che spaziano ben oltre, ma non sono mai uscita dall'Europa. Sono stata fortunata perché gli insegnanti hanno attraversato l'Occidente e ne ho avuti diversi anche come ospiti, per cui ho potuto crescere. Viziata, diciamo così, viziata. Allora, a un certo punto, nel 1987, arriva in Italia, esule, un grande lama tibetano. E da lì ho capito cosa mi mancava del mondo induista. Mi mancava la relazione con l'altro, il bisogno di riconoscermi anche negli altri. Per quanto uno dice, ma guarda che bisogno avevi, perché c'è un'Europa che ha fatto 2000 anni, diciamo 1600 anni di cristianesimo, e quindi magari te l'avevano insegnato, ecco, ero io che si vede che non avevo colto. Allora, è vero, c'è ovunque, diciamo, ovunque ogni tradizione ha molto da darti, però sai, alla fine con l'Ama ci ho vissuto 8 anni, ho lavorato per lui altri anni, diciamo, dopo, e quando ho deciso di uscire da quella famiglia, mi sono accorta che ero completamente disadattata da un punto di vista culturale, e quindi umano. Perché io mi svegliavo la mattina, facevo le mie pratiche, facevo i miei mandala, che non mi vergogno a dire che pratico, che faccio ancora, insomma, dove mi trovo molto bene. Però mi sono accorta che se uscivo di casa, andavo dal giornalaio, andavo al bar, tutte le persone che io incontravo non avrebbero capito niente né della lingua che stavo parlando né delle pratiche che stavo facendo. E quindi ero una folle nel niente. E quindi stavo ottenendo il risultato inverso di quello che volevo ottenere. E da quel giorno mi sono detta, ok, stiamo calmi. Se questo sciamanesimo che sto praticando da tanti anni ormai e che mi dà tante, diciamo, tante ampiezze, tante soddisfazioni, ma se in questo luogo lo sto praticando solo io, perché sai, un conto quando stai dentro la famiglia, il gruppo, ma quando vai a casa tua, io sono originaria di Bologna, quindi tornai a Bologna, ero lì così, e così smisi di andare a Milano, per esempio, a lavorare, e mi trovo così e dico, sì, ma qui cosa c'è? Perché anche qui c'è vita, anche qui c'è pensiero, c'è stata ricerca, cosa c'è? E da lì è iniziato il mio viaggio mentale, ma non solo, anche fisico, verso il nord dell'Europa, verso la Francia e la Germania, cercare di capire quali radici ci sono, dov'è lo sciamanesimo che veniva praticato qui in questa terra, in queste terre, che oggi chiamiamo Italia e che ha avuto altri nomi, voglio dire. Parliamo di questo corpo, di questo continente, no? L'Eurasia, questo continente vasto oggi, ma che se guardi la geologia è stato molto più vasto. Noi andiamo a vedere nel Mesozoico, andiamo a vedere in ere antiche in cui esisteva una terra che è stata chiamata Pangea. E questa Pangea era un unico blocco in mezzo ai mari, che poi si è allontanato, si è frammentato, come sempre succede. E in questa frammentazione che è durato chiaramente millenni, ere intere, con diverse glaciazioni che hanno attraversato questa grande terra, bene, in questa, diciamo, deriva dei continenti, è capitato che il corpo centrale dell'Europa, che va appunto dal Mediterraneo, quando cominciò a delinearsi come mare, perché prima era coperto dalla terra, quindi dal Mediterraneo fino al mare del nord, la terra era tutt'una, coperta di foreste, attraversata da fiumi,
svegliata dalle fonti, e le popolazioni umane già c'erano. Secondo voi queste popolazioni non hanno forse sviluppato dei sentimenti comuni, dei pensieri, dei miti, che poi ritroviamo nelle singole tradizioni quando arriviamo al Paleolitico, il Neolitico, e allora oggi una persona che si avvicina dice sì, l'Europa è fatta da tante popolazioni, li trovi come ceppi linguistici, ma poi ad un certo punto Roma, non voglio neanche dire il cristianesimo, Roma ha invaso, diciamo così, l'Europa e gli ha dato una struttura sociale, economica e politica come era la mentalità romana, accentratrice, cioè piramidale. E si parla, infatti, gli avvocati ti parlano di diritto romano. Il diritto romano che vince su tutti perché è un sistema a piramide, un sistema di potere, dove la popolazione e il territorio sono decisi, sono disegnati, sono dominati da un potere centrale. Che questo lo facesse il Senato o l'imperatore di Roma all'inizio, quando erano piccoli, e dopo è diventato, l'impero non era abbastanza dominante, quindi è diventata quella rete politica che poi ha portato al volto attuale dell'Europa e che è diventata, per andare testa per testa, popolo per popolo, paese per paese, è diventata la Chiesa, è diventata la religione, perché la religio ti tiene, no? Ti istruisce. E intelligentemente la religio non è stamattina ci svegliamo, questo è Dio, dovete credere a queste cose, perché la popolazione non sta così, non ci crede. Non crede a un Dio inventato in questo momento, neanche quando arriva sulle nuvole, cioè bisogna che si impegni quel Dio. Allora viene fatta la cosa più semplice, vengono integrate le tradizioni e gli viene dato un volto politicamente corretto nel nuovo corso. Allora ecco che tutte le tradizioni dell'Europa antica diventano i santi, diventano i miti, e anche il mito, uno dei miti che io adoro, che è quello proprio, quello normanno, il mito di Artù, no? Della tavola rotonda, ecco che diventa invece un mito addomesticato della cristianità. Non importa, facciamo finta di nulla. Ma quello che mi importa, il motivo per cui vi racconto questo, è che oggi è un lavoro da speleologi, non da archeologi, ricostruire la storia pre-romana, perché la storia pre-romana è stata in qualche modo cancellata, o comunque neanche cancellata, che sarebbe più facile, è stata trasformata nella storia della romanità, o se preferite della cristianità. Quindi oggi quando si parla di celtismo si pensa a Stonehenge, giusto? Dice, un grande monumento del Neolitico. Bene, 2 anni fa sono state fatte delle scoperte incredibili, per cui si è visto che Stonehenge, chi l'ha vista ha visto che è un po' deludente, perché tu hai visto delle gran foto, arrivi lì, sono un po' di pietre, ma se ti giri dalla parte sbagliata ci sono i palazzi, i grattacieli, cioè praticamente è un parchetto a immagini di una città qualunque, ma a parte questo... Ma Vittoria, ci stai smontando un mito così. Aspetta. Non è ancora finito. No, non ho finito, ho iniziato. Ho iniziato. Anzi, vi invito a scoprire quante Stonehenge, ma no, chiamiamole come volete, quanti monumenti neolitici, celtici, sono distribuiti per tutta l'Europa. In Italia, soprattutto, molto è rimasto proprio
dove posto c'era, cioè quando andiamo nell'Agropontino, quando scendiamo in Basilicata. Ci sono dei siti archeologici che Stonehenge fa un baffo, scusate, hanno nel Viterbese, abbiamo dei monumenti a cielo aperto, dei templi a cielo aperto, che ci dimostrano una cosa sola. Innanzitutto che prima della romanità il mondo barbaro, chiamiamolo così, era solo un mondo organizzato molto diversamente. Scusate il computer che si ribella, mi apre i programmi. Ma è mail che mi ossessiona, portate pazienza. Non ci mancherebbe, Adesso sono chiudo. cose che succedono. Sì, io lotto con mail dalla mattina alla sera. È la Io nel tecnologia frattempo che ci magari ribella. approfitto per fare una domanda particolare, cioè su un passaggio particolare che mi aveva colpito molto, quello di quella sorta di momento in cui ci si ritrova invischiati in una specie di speciazione, quindi dove ci si rende conto che si fa fatica a comunicare col prossimo, nonostante si stia facendo uno sforzo teoricamente per star meglio, per capire meglio le cose, cioè ci si trova quasi in uno stato di isolamento di fatto nella pratica. Come si è risolto quel passaggio? Perché penso che sia qualcosa che capita a tanti, per vari Sì, motivi, per i motivi più vari, ma capita a tanti. io personalmente, non è detto che sia la chiave che vada bene per tutti. Io personalmente ho fatto una cosa da folle, e cioè sono andata a abitare in mezzo a un bosco. E per quanto dice così ti sei isolato, no. Così ho aperto la mia, praticamente il range di relazione, ho aperto la mia prospettiva, e dopo qualche mese, quando ho ricercato il contatto anche con gli altri, con gli esseri umani, mi sono accorta che proprio il mio modo di relazionarsi era completamente diverso, e proprio perché sono uscita da quella piramide per un attimo quella piramide non era più importante. La struttura sociale per un attimo non è più importante. Però questa cosa almeno io non sono riuscita a farla mentalmente. Ho dovuta farla nel modo più, se vuoi, più folle Più possibile, cioè fisico andando possibile. fisico, perché tutto il problema delle pratiche è che tu pratichi sì col corpo, ma sempre con la mente. Invece quando vai in mezzo a un bosco e senti il vento che punge, e senti le foglie che cadono, senti gli scoiattoli che ti girano intorno, ti guardano, non si fidano molto, però dipende cosa lasci lì. E senti che in quel momento tu, come dire, fai parte di quel quadro, ma anche no. Perché a differenza di tutti loro, tu, se non hai un vestito addosso che ti tiene il freddo, non sopravvivi. Se rimani all'addiaccio tutta notte e non hai una copertura, a parte che non essendo abituato puoi aver paura, oddio che arriva il cinghiale, no, il cinghiale si sta alla larga, non ti preoccupare. Cioè, c'è questa estraneità. Quando fai il passaggio e non sei più estraneo, e cominci quindi a accorgerti che ogni giorno, ogni ora, la tua prospettiva cambia, perché si sposta il vento, si spostano le foglie, un fiore apre la testa, cioè 1000 cose cambiano intorno a te, ma tu sei anche un essere naturale, ma non solo. E questa cosa ti colpisce. Allora, quando poi incontri gli altri, ti accorgi che tu hai fatto un passo, uno solo, sei entrato nella tua naturalità. Allora tutto è più semplice. Allora la pratica la puoi fare con la mente, ma la puoi fare invece, non ha più bisogno di nomi la tua pratica. Io nei gruppi di yoga sto vietando i nomi delle posizioni, perché sono tutti mnemonici.
non ha Schemi mentali. significato. Sono mentali, sono mentali. È quando sei a contatto con la corteccia di un albero, ti accorgi che quella è la sua pelle, è diversa dalla tua, ma tu puoi entrare in contatto. E quindi Perché con l'edicolante adesso va meglio? molto meglio, molto. E soprattutto non vedo più, cioè non c'è più quello schema, lui fa è l'edicolante, lui è Giorgio, non è l'edicolante. Che ora può fare l'edicolante, domani fa il presidente, poi magari va a scavare in miniere, non importa. Lui è Giorgio. Certo, Quindi è quando noi ci identifichiamo con dei ruoli, in realtà non siamo quei ruoli. Facciamo quei ruoli perché ci servono in quel momento. E esatto. quante volte, insomma, queste due cose vengono confuse. Sì. Sì, e non solo, vai anche in un momento di umiltà sana, perché ti accorgi che tu puoi fare tutto, cioè tutto ciò che la tua fisicità ti permette. È inutile che sogni di scalare, che ne so, quella montagna, non hai fisico, non lo puoi fare. Ecco perché la quercia non mi dà la lattuga da mangiare. Non posso chiederglielo. La lattuga, per quanto mi ci possa affezionare a quella piantina che è davvero divertente, non potrà vivere con me ancora il prossimo anno, perché è una pianta annuale, come si dice. E adesso ho detto la lattuga perché la conosciamo tutti, ma magari nel bosco la lattuga non c'è il tarassaco. Ma il tarassaco muore e rinasce costantemente, i tarassachi, non quella pianta. E allora capisci che il tarassaco non ti può fare ombra, come può fare un carpino, però ti può dare cibo, ti può dare cura per il corpo e per l'anima, perché subito dopo di questo ti accorgi che dietro ogni tangibilità, e questo mi ha aiutato tantissimo, dietro ogni tangibilità, cioè quel corpo è fatto in quel modo, vuol dire che sta manifestando quelle caratteristiche. E questo ce l'ha spiegato in un modo magistrale Paracelso quando ha scritto il De Signatura Rerum. Cioè ti dice le cose sono segnate, sono firmate dall'energia dell'universo. È quello che dopo è diventata poi la spagieria, è diventata l'alchimia e tante cose, e poi l'abbiamo ridotta male, è diventata un'erboristeria che sembra quasi farmacologica, e con cui sapete che io sono un po', come dire, sono un po' critica. Perché è inutile che mangi del tarassaco perché hai dei problemi intestinali. Sì, certo, ti farà bene, non ti farà male, forse. Però devi capire che la pianta tarassaco è firmata dall'energia di un astro importante che è il Sole. Allora lì c'è quella modalità. Il suo fiore si esprime in quel modo. Ecco perché alla fine il tarassaco, pianta intestinale, bla bla bla, sì, ma perché in realtà sosterrà proprio le persone che soffrono per motivi di cuore. Non per forza il cuore fisico, non per forza il cuore fisico. Il cuore vuol dire soffrire, soffrire per i sentimenti, sentirsi delusi. A chi non è capitato? Dice Insomma, allora fa parte di essere esseri umani anche sperimentare appunto assolutamente. questa parte. E io ti chiedo, Vittoria, ma allora perché cioè, i Celti hanno scelto di fare il loro oroscopo legato alle piante anziché a qualcosa che è nel cielo? Perché è molto interessante questo aspetto, perché l'oroscopo, io ho visto vari oroscopi, poi magari mi posso sbagliare, però le stelle legate alle fasi lunari, oppure però legato a qualcosa sulla terra, in questo caso stiamo parlando di alberi, però sappiamo che ci può essere anche l'animale totem,
Però è molto affascinante questo aspetto, anzi io forse nella mia ignoranza in questo argomento la trovo anche molto più importante, perché appunto con l'albero ci possiamo relazionare direttamente. E andrebbe a riconfermare anche quello che han detto in tanti, che come su e giù. Esatto. E allora così entriamo subito nel merito, senza distrarci. Allora, il punto è che un oroscopo degli alberi ce lo siamo inventati noi, perché loro non hanno fatto l'oroscopo degli alberi, loro hanno fatto il calendario degli alberi, che è una cosa molto molto diversa. Il calendario degli alberi, chiamato Hogan, che è stato ritrovato tra l'altro a Coligny nel 1800, alla fine dell'Ottocento. Il calendario di Coligny dimostra innanzitutto che loro avevano cicli di 30 anni, quindi non di un anno, e nella loro osservazione dei cicli di 30 anni avevano diviso 12 mesi o 13 a seconda dell'anno, perché i loro mesi guardavano tre cose, le loro grandi potenze: il Sole, la Luna e le stelle. Quindi dividevano gli anni a seconda di solstizi e equinozi, che sono facilmente individuabili dalle posizioni del Sole. Le lunazioni, che venivano sempre calcolate in base alla luna piena, o meglio, la luna crescente, luna piena, luna calante, che sono i tre momenti della luna, dove la luna nera, cosiddetta luna nuova, non è che non veniva celebrata, ma si celebrava, dicevano che la celebravano gli spiriti, cioè chi non è incarnato. L'essere umano, perché non la vediamo in realtà, la vediamo nera appunto, non vediamo la luna nel cielo. Quindi cominciavano ad osservare dal 6° giorno della luna nuova. Ora, avevano, diciamo, osservato, proprio come grandi osservatori della natura, avevano osservato che gli alberi, 12 alberi più 4 grandi pilastri dell'anno e quindi dell'energia dell'anno, perché l'anno è un susseguirsi di stagioni. Loro immaginavano il tempo non come lineare ma come circolare, perché alla fine tutti gli anni l'equinozio è quel giorno lì. Cioè l'equinozio è quello, quindi dà via un tipo di energia diversa, un cambio di energia. Allora, individuati questi 12 momenti diversi, chiamiamoli mesi, di 30 giorni o 29, con un mese in più se la luna raddoppiava la luna piena nello stesso mese, la cosiddetta 13ª luna o luna blu. Tra l'altro quest'anno ce ne sono un paio di lune blu, quindi anno potente il 2022. Allora, in questa visione c'è che in questo periodo questo albero manifesta la sua più alta energia e influenzerà di quell'energia, o meglio, no, ho sbagliato, non influenza, ma partecipa di quella stessa energia dell'anno sia l'essere umano che l'albero. Allora, se io dico, e c'è una grossa differenza, scusate, uccido il telefono, c'è una grossa differenza tra dire l'albero, scusatemi perché Ci mancherebbe. Anche voi litigate coi telefoni, forse solo io. No, abbiamo strutturato un buon rapporto ormai, siamo in diciamo che ci conviviamo con i telefoni. Dopo mi scuso con il telefono. Allora, il senso è che è sottile, ma c'è una grossa differenza. È dire, io sono del segno astrologico di, astrologico sta in cielo, e dire invece, io ho la stessa energia di questo albero, perché sono nato in quel periodo in cui questo albero esprimeva al massimo la sua energia. Quindi insieme ci capiamo, insieme abbiamo tante cose in comune,
a tal punto che se io mi sento scarico, se ho dei dubbi, è inutile che vado a parlare con qualcuno che non può capirmi, si sforzerà ma non mi capirà. Vado dall'albero che è simile a me e insomma ci mettiamo pari in due. L'ho semplificata tanto, però ti faccio notare questo. Esattamente come il sistema greco-romano, che poi il sistema ariano, è un sistema, come dicevo prima, piramidale, cioè dove il potere è gestito da pochi e organizza i tanti, quindi è sempre chi sta in alto che, diciamo, decide, governa, e quindi sono le stelle. Allora le costellazioni che ci influenzano, secondo il mito greco, sono gli dei che ci influenzano. Invece il sistema celtico, che è poi quello che l'ha reso fallimentare nei confronti della macchina da guerra romana, è un sistema orizzontale. Ecco perché non è centralizzato, non fa gli imperi e infatti non ha un buon esercito, quindi poi viene spazzato via. Perché è un sistema di rispetto, uno dei grandi valori del celtismo è il rispetto. Cioè, tu a casa tua fai quel che vuoi, io a casa mia faccio quel che voglio. Tu non vieni a dire a me cosa devo fare, io non vengo a te a dire cosa devi fare. È difficile gestire un sistema così. Capisco, politicamente sto dicendo. Però certo, perché comunque prevede una forte responsabilità e libero arbitrio di ognuno, assolutamente. che è difficile, come dicevi tu, gestire ovviamente poi dall'alto, assolutamente. Però questo, portalo proprio a questa osservazione, dice lascia stare le stelle dove stanno che sono lontane. Poi dopo ti dirò come le osservavano loro. Loro dicono no, loro sono là, ma noi siamo qua. Noi siamo su questo pianeta che è nostra madre, che è questo corpo di cui noi partecipiamo. Perché se tu guardi la Terra dallo spazio, insisto, guarda che se tu guardi il nostro pianeta dall'alto, non li vedi gli esseri umani, non vedi neanche gli elefanti, siamo piccini. Proporzionalmente noi siamo più piccoli della pulce sulla schiena del cane. Questo voglio dirti. Il nostro corpo, la nostra grande storia di vita, alla fine fa parte di quel respiro del nostro pianeta che loro vedevano come un essere vivente, come la manifestazione, infatti chiamavano Gaia o Gea, come vuoi, come la vuoi leggere, la francese Gea oppure Gaia alla latina, cioè è il grande corpo della madre, di cui noi siamo un'espressione, noi facciamo, ma non solo noi, anche gli alberi. Differenza fra noi e gli alberi. La differenza fra noi e gli alberi è fondamentale, che è, e guarda, e lo capiamo bene se guardiamo la formula chimica, proprio biologica, della nostra emoglobina. Emoglobina del sangue fa il sangue rosso. Clorofilla fa il sangue, diciamo la linfa verde. La formula è uguale. È simile, cioè cambiano ma sapete cosa cambia? Che il nostro sangue è rosso perché contiene ferro, emoglobina, è mossa, è fatto col ferro, ma il ferro si unisce all'ossigeno accompagnato dal rame, perché ci sia nella milza l'emopoiesi, no? Perché noi facciamo, alla fine il globulo rosso lo chiamiamo. Bene, nella pianta la clorofilla è verde perché contiene rame, ma viene accompagnata dal ferro. Significa che a giocare questo rincorrersi, no? Degli elementi, sono sempre quei tre elementi, il ferro, il rame e l'ossigeno, in presenza del quale si ha sia l'emoglobina che la clorofilla. Bene, guarda questa cosa, il ferro veniva immaginato, no? Veniva attribuito a Marte, il rame a Venere e l'ossigeno è Giove, no? È il silicio, è il grande comunicatore. Ma questo accade sia a noi che alle piante, tutte le piante. Qual è la differenza? Che siamo speculari.
che noi abbiamo bisogno del rame per realizzare con il ferro il nostro colore, che è il sangue, mentre le piante, viceversa, hanno bisogno del ferro per portare il rame al loro colore. Significa che quando noi siamo svegli, loro dormono. Quando loro dormono, quando loro sono svegli, noi dormiamo. A tal punto che i druidi ci dicono, ci insegnano, che l'essere umano, quando dorme, vede l'albero, a volte sotto forma umana, come una persona che lui sogna e che dice: ma non lo conosco. Sì che lo conosce il tuo albero. Allora di notte andavano a dormire sotto gli alberi, perché gli alberi parlassero con loro, no? Li curassero, li aiutassero, gli dessero forza. Allora ecco che il cosiddetto Hogan, cioè il calendario degli alberi, mi dice che non è il mio segno zodiacale, è l'albero assonante con me, esattamente come gli animali totem, chiamiamoli così, che poi è un po' diverso, perché noi prendiamo, vedi il caos, proprio il brodo, è il lato negativo dell'età acquariana, no? Mescoli tutto, shakeri e alla volte ci si confonde un po'. Il concetto di totem è preso dall'America, no? Dagli nativi americani. Il concetto di animale compagno di viaggio per i Celti ha un significato che poi ci rimane nella psicologia del profondo, nell'analisi dei sogni. Cioè l'animale rappresenta un tuo istinto, perché le piante non mostrano istinti, le piante mostrano sentimenti. Invece l'animale ti muove, animale che vive di sentimenti profondissimi, lui, ma a te mostra, risveglia un istinto. Allora se devi imparare a lottare, dipende che tipo, cosa devi fare. Se devi imparare a lottare, adesso perché piace tanto il lupo ai ragazzi? Il lupo, se voi parlate con un etnologo, fanno una vita di merda, detto in italiano. Il lupo proprio poveretto, cioè dici, ma un mito un po' più morbido. I lupi fanno una vita da cani, nel vero senso della parola, su un capobranco che per diversi anni impera, diciamo, sul branco, ma ne ha una grandissima responsabilità. C'è tutto un branco che viene costantemente sacrificato. Andate a vedere il comportamento dei lupi. Adesso non è l'argomento di oggi, non mi disperdo, ma è un mito un po' feroce verso se stessi, non so come dire. È un totem. Certo, in tempi da lupi devi essere un lupo. Forse stiamo attraversando tempi da lupi. E allora ci sta. In tempi di pace, il grande mito del benessere, ed è il motivo per cui ancora oggi c'è rimasto che regaliamo ai bambini gli orsetti, almeno adesso infatti non più, ma tempo fa si regalavano gli orsacchiotti, no? Chi non ha avuto un orsacchiotto di peluche? L'orsacchiotto l'orso è il simbolo della vita pacifica, della vita dolce, il miele, il letargo, ti svegli lento, hai la gioia degli affetti, sei amichevole, giochi. È una vita più morbida. E si regalavano. Perdonami Vittoria, mi ricorda infatti il simbolo dell'orso, proprio l'orso yogi. Sì. Che rappresentava queste caratteristiche. C'erano anche Balù e Baghera. Balù, sì, l'orso Balù, ma scherzo. Certo. Io che qualche anno più di voi direi, a me regalavano gli orsi, sai, quelli imbottiti di pezza, cuciti, perché c'erano quei giochi lì, insomma. E però l'orsacchiotto si regalava perché il bambino lo inclina alla pacificità, a vivere bene, anche un po' al vizio, a viziarsi, in senso positivo, è bello viziarsi. Beh, il lupo no, il lupo poveretto è sempre, deve stare su chi va là, deve essere pronto a difendersi, ad attaccare, a procurarsi il cibo, vita grama. Però sì, in effetti ci sta, in tempi da lupi bisogna tirar fuori zanne e denti. Beh, ma
torniamo agli alberi. E comunque ci sono anche dei combattenti fra gli alberi. Per esempio, l'albero, ci sono dei bellissimi, questo forse non abbiamo detto, è vero che le tracce archeologiche sono state accantonate, spesso ricoperte di terra per non prendere in considerazione cose troppo complicate, e poi, non so, per esempio, le tracce, diciamo anche quelle mitologiche, sono state molto edulcorate, addomesticate. A volte facciamo fatica a ritrovare queste radici. Fino a qualche anno fa, negli anni 60, c'è stato un professore di Glasgow, dell'Università di Glasgow, che si è proprio dedicato completamente alla ricerca delle loro tradizioni celtiche, compreso la riscoperta della lingua gaelica. E questo ha portato un gran risveglio, ha dato anche origine a tutto un movimento di ricerca serio, serissimo, che è facilitato dal fatto che la Scozia, considerate che i romani la chiamavano la Caledonia, cioè neanche ci andavano, perché non c'era niente da prendere, non c'erano risorse. Gli scozzesi erano gente abbastanza, come dire, irascibile, lo sono ancora, quindi diciamo poco addomesticabile, poi comunque non c'erano risorse, li hanno abbandonati là, loro e i loro clan. Ed è stata la fortuna nostra, perché in questo modo le tradizioni hanno ancora la lingua, sanno ancora leggere e cantare queste narrazioni dei bardi. I bardi erano i cantori, loro che cantavano, narravano gli insegnamenti dei druidi. E quindi grazie al loro cattivo carattere, no? È un po' come dire che grazie al cattivo carattere degli ebrei la Cabala si è mantenuta negli anni, no? Nei secoli e nei millenni. Tutte le volte che c'è una popolazione che è molto chiusa e tiene per sé le cose che conosce, alla fine riesce a conservarne le origini, la purezza. Sì. Allora da loro vedi che hanno tutte queste storie sulle ninfe, queste storie sugli spiriti, sui shit, queste storie sugli animali, che adesso noi interpretiamo come animali totem, ma il loro significato è ancora più immediato e quotidiano, e ti dice: se tu stai facendo un viaggio, sei partito per un viaggio e cammin facendo incontri un tasso, cioè vedi che un tasso ti attraversa la strada, sappi che dovrai usare la magia per difenderti, per arrivare sano salvo al tuo obiettivo. Se incontri una volpe, sai che dovrai essere scaltro, devi tenere gli occhi ben aperti ed essere veloce, perché la volpe vive nella velocità. Insomma, se incontri un lupo, sai che sei da solo, ti dovrai difendere, prepara i coltelli. Perché collegavano il tasso alla magia? Pensa che lo fanno anche i giapponesi. Nella tradizione shintoista giapponese, Anuki, che è il tasso, è il signore della magia, perché si immaginava che il tasso nei suoi gruppi, nelle sue comunità, facesse dei riti. E questo per due motivi. Primo, perché con la luna piena esce, ma quello gli animali escono con la luna piena. Sì, ma loro escono e si trovano a pasteggiare nelle radure. Proprio li trovi 4-5 tassi che mangiano come se si mettono in cerchio, come se lo facessero in un modo rituale. Ed io ti posso dire che da ex pittrice i pennelli di tasso vanno benissimo. Che brutto discorso che ho fatto, però è vero. So che i contadini detestano i tassi perché fanno dei furti organizzati tra di loro, si muovono in gruppo. Sono abbastanza violenti come animali quando litigano, questo sì. Ma per qualche motivo le popolazioni, sarà la loro mascherina, quel disegno che hanno intorno agli occhi, non lo so, viene visto come magico, a differenza dell'istrice, che è il mago che non partecipa agli altri la sua magia.
Ed è il motivo per cui c'è la tradizione, quando nel bosco trovi degli aghi di istrice, di raccoglierli, conservarli e usarli quando ci sono i grandi rituali dell'anno, di cui fra un attimo vi parlo, lanciando nel fuoco, nel calderone, un ago di istrice, si dice che la magia sia molto potente, perché istrice era legato alla vecchia, alla madre vecchia, quindi al potere, che poi i greci la chiamavano Ecate, no? I tibetani la chiamano Ekajatri, ma non cambia, è il femminile al di là delle passioni, quando diventa la signora dell'Ade, la signora del regno immanifesto, dell'oscurità. Quella che noi chiamiamo la suocera. Sì, sì. Quando sono una pessima suocera, io non lo so, può darsi. Va bene. Sì, può darsi. E infatti potrei dirti, gli aghi dell'Istrice servono anche per pescare, no? Quando si pescava. Scherzo, ovviamente, un saluto a tutte le suocere, ovviamente. Ognuno le sue. Ognuno ha le sue, mi dispiace. E considera questo. Altra cosa, se cammini per le strade di Milano, incontrare un istrice fai fatica. Una volpe anche fai fatica. Ecco perché molte di queste cose le abbiamo, non voglio dire le hanno, sono state interpretate secondo l'esperienza di vita di chi fa astrologia, per esempio. Innanzitutto pensare a un oroscopo degli alberi è molto più semplice di quello che ti ho detto io, però è molto più limitante, perché un conto è dire io sono di questo albero, di questo segno, allora vado a vedere le caratteristiche di quell'albero, che dopo se volete ne vediamo qualcuna, e allora dici sì, io ho questo carattere tendenzialmente perché sono nato in quel periodo. Oppure, ancora più interessante, devo fare una società con una persona, vado a vedere che albero è quella persona, così so se posso diciamo fidarmi o meno. Tutto molto leggero questo. Come invece te lo dico io, è un pochino più complesso, ed dice io ho queste caratteristiche come quest'albero. Cosa significa? Che se quello è un albero di montagna, io posso benissimo sopportare delle gare faticose, prendere dei percorsi difficili. Se io sono un albero diciamo che ha bisogno di terra più morbida, è completamente inutile che mi lanci in crociate dove ne uscirò male, ne uscirò con le ossa rotte perché non fa parte di me. Ma il mio modo, che poi non è il mio, il modo dei druidi, è diverso e anche più ampio, perché ti dice sì, ma se tu sai che hai queste tendenze, perché quando tu sei nato l'energia dell'anno, cioè del sole, della luna e delle stelle, era quella, allora puoi trovare giovamento dalla compagnia di quest'altro tipo di persona che è simile a quell'albero, invece, che è diverso da me. Non solo posso imparare da questa persona, non solo, se dovrò combattere, perché nella vita c'è sempre il giorno che o scappi o combatti, allora vado a cercare la betulla, che non è quando sono nata io, ma è l'albero che mi insegnerà a combattere. Vi siete chiesti perché anche i romani presero l'abitudine, dopo le campagne militari del nord dell'Europa, presero l'abitudine di entrare, cioè di dare agli eserciti, quando tornavano in patria vincitori, tenevano dei fasci, i cosiddetti fasci littori, cioè dei fasci di rami di betulla. Allora, noi sappiamo, perché siamo gente razionale, guai mai, sappiamo che, certo, perché la betulla si chiama anche betula alba in latino, perché dove batte il sole riluce, no? Ti dà una luce bianca, quindi è come se avessero viaggiato con degli stendardi luminosi, così li vedevano a distanza. Torna il nostro esercito vincitore, no? Sì, questo è vero. Vi faccio notare che i fasci littori, per questa bella simbologia, sono stati presi anche dal fascismo.
li vedete anche nell'architettura, no? Mettono questi fasci littori in cima alle colonne, ma questo va bene, cioè va bene, questo lo sappiamo, ma questo deriva anche non solo perché fanno luce, ma anche perché per i Celti la betulla è l'albero, il guerriero che vince alla fine di tutte le battaglie. C'è un libro meraviglioso, è rimasto, uno dei pochi superstiti rimasti del celtismo, che si chiama La battaglia degli alberi. E vi faccio notare che a questo libro si è anche ispirato Tolkien nel Signore degli Anelli, perché Tolkien nel Signore degli Anelli ha messo diversi miti celtici, non so se avete presente, ci sono gli gnomi, ci sono gli elfi, gli hobbit che sono in realtà la gente del villaggio, quindi ok. E c'è questo libro molto bello che parla di questi alberi che difendono la foresta dall'invasione del male che avanza, no? Io vi faccio notare che il male Tolkien l'ha fatto grigio come il ferro, cioè le città del ferro, le città dei minatori e del cemento che avanza, distruggendo la foresta, distruggendo la vita, portando disordine nella vita per imporre un potere centrale. E quando gli alberi sono stati abbattuti dalle asce e quindi non sono riusciti a fronteggiare il nemico, allora le betulle si alzano come ultimi guerrieri e con le loro foglie vinceranno la battaglia e con le loro foglie copriranno anche i cadaveri degli alberi caduti per portargli luce e pace e onore per il loro coraggio. E trovo che sia un mito meraviglioso, no? È assolutamente bellissima anche questa parte che stai facendo, perché per me comunque Il Signore degli Anelli è una delle saghe più meravigliose che possano essere state scritte, e ovviamente noi sappiamo che ogni frase, che nessuna frase è scritta lì a caso, anzi ci sono dei riferimenti sempre molto affascinanti. Però grazie ovviamente per questi tuoi riferimenti che io personalmente non conoscevo. Vittoria, noi ci stiamo dirigendo verso la fine perché il tempo ci è tiranno e dobbiamo terminare, però ovviamente chiedo, prima di terminare, ovviamente un'ultima considerazione finale sull'argomento, e poi io ti chiedo di prometterci di essere qua di nuovo per continuare questo affascinante discorso. Va bene, con voi ci sto volentieri, innanzitutto perché le menti aperte sono sempre un'aria sana da respirare, quindi con voi io ci sono sempre. Mi piacerebbe, che adesso non so come farvelo vedere, perché sapete, la cultura dei druidi è talmente vasta, ma anche sarebbe bello in qualche modo portarla autentica per quella che è. Prima vi ho parlato di un libro. Bene, pensate che una delle cose più superficiali che ti vengono insegnate a scuola è che esiste la storia e la preistoria. La storia e la linea di demarcazione è molto chiara, cioè la storia è quella parte di narrazione che è supportata dalla lingua scritta. Allora c'è la lingua che scrive e quindi dice questo è già un periodo storico, e ci sono tante popolazioni che sembra che non ci hanno lasciato i libri, quindi non avevano la scrittura. Boiata pazzesca. Pensate che ce l'aveva la scrittura, le rune sono, che guarda caso sono 22, sono le lettere dei druidi, solo che in quel tipo di civiltà può darsi che scrivere il libro non è interessante, perché ci sono i bardi che cantano di villaggio in villaggio le gesta. In un tipo di società più partecipata, più collettiva, dove sì c'è la famiglia, ma c'è il clan. Non c'è, sì, la coppia nuova si fa la casina per conto suo, ma è di fianco alle altre case del clan. Il concetto è più sociale di quello che noi possiamo immaginare.
con la differenza che sono società più piccole e sicuramente non organizzate. Non si parla di grandi guerre fra i Celti, si parla di scaramucce tra un clan e l'altro, a volte anche scaramucce crudeli, certo, però sempre fra situazioni circoscritte. Quindi scrivere libri era irrilevante perché c'erano sempre i raccontatori, no? Di generazione in generazione si veniva raccontato. Tranne quando, proprio perché le popolazioni sono comunque mescolate, ovviamente le culture si sono mescolate, c'è stato il momento in cui sembrava che la romanità crollasse, intorno al 600-700 d.C., VII secolo. Sembra che crolli, c'era stato il sacco di Roma, sappiamo tutto, crolla un po' queste briglie, queste redini, e allora succede che c'è un risveglio dei druidi. I druidi indicano grandi riunioni nel cuore della loro foresta sacra, che è Brosselin. Pensate, oggi di Brosselin non esiste quasi più nulla. Abbiamo un pochino di foresta nera, un pochino nel nord della Francia, e pensate che invece era la foresta nel cuore dell'Europa. Era la foresta sacra, il punto dove i druidi andavano a formarsi, andavano a sperimentare la foresta, per poi tornare nei loro villaggi con una sapienza diversa, perché sapienza non è conoscenza. Allora noi troviamo questi testi che sono scritti nel 600, ma che narrano 600-700 d.C., ma che narrano, in realtà raccontano le conoscenze come erano ancora ricordate. Se qualcuno di voi fa un giro in Francia quest'anno, andate a Chartres, perché a Chartres ci sono due cose che vanno viste nella vita almeno una volta. C'è il labirinto, che almeno una volta all'anno, pensate, proprio lì Roma non ce l'ha fatta, almeno una volta all'anno il labirinto deve essere aperto a tutti di qualunque professione religiosa, perché altrimenti li asfaltavano se non gli lasciavano le porte aperte, perché il labirinto per i Celti era sacro e glielo dovevano lasciare fare a Mabon, quindi all'equinozio d'autunno. E l'altra cosa incredibile, voi andate sotto l'altare, c'è una piccola cripta, si scende, c'è ancora una statuetta piccola che ha un'energia potentissima, che è chiamata in molti modi, è la madre, è questa figurina, no? Che dici, ma che grassa quella donna, è la terra, che ha i due poli ed è grassa all'equatore, è la figura femminile della fertilità e del potere della generazione, che è un potere, se a parte le provette e questo e quello, vi assicuro che è un potere. È un grande è il potere che attraversa la donna, ma non è suo, perché nessuna donna da ferma può generare la vita, però può essere il contenitore della vita e quindi dell'amore, della generazione di nuova vita. È un grande crogiolo il corpo femminile, di ogni specie. Quella statuina, che è così diversa dalle Madonne sugli altari, non è stata potuta, cioè non si è potuto rimuoverla, perché la popolazione è insorta, proprio anche il più mite dice quella non si tocca, quella sta lì. E poi un giorno vi racconterò, perché sotto Chartres c'è quella cosa incredibile del fiume che poi si dirama in 7 fiumi. Ma questa è tutta un'altra storia, ve la racconto un'altra volta. Beh, direi che per oggi ci hai dato tantissimi spunti di approfondimento e di riflessione sicuramente interessanti, e mi piacerebbe appunto averti qua ancora, Vittoria, non solo per parlare continuamente di queste piante, ma mi piacerebbe affrontare con te un argomento che, sì, è vero, conosciamo un po' tutti per sentito dire, eccetera, che è anche quello del Concilio Namnetense. Che è stato, diciamo, un momento molto particolare, appunto legato agli alberi millenari, agli alberi secolari. Esatto, e quindi magari su questo mi piacerebbe sentire
cosa ne pensi tu, qual è ovviamente il tuo sentire. Grazie. Marco, qualcosa in conclusione? Io, a parte vabbè, qualche battuta uscita strana, solita mia, della mia follia, sono stato in silenzio proprio religioso ad ascoltare, perché è come sentire un unico racconto, è come sentire una storia che fluisce, quindi con piacere. Di quelle davanti al camino, Marco, che si Sì, facevano sì, una volta. sì, Dai, sì, allora facciamo così, la prossima volta portiamo la web al camino e Al così, camino, sì! facciamo una serata davanti al camino. Guarda, Di meet, accettato, Va accettato. bene, volentieri, volentieri. Spero così, perché sai, le cose sono tante e io a volte sono un po' disordinata nell'esposizione, però spero che sia arrivato un messaggio che io reputo importante per me, quindi forse anche per altri. Probabilmente ci nutrirebbe molto tornare tra le braccia della natura, perché ci chiarifica molte idee, soprattutto ci pulisce. Prima di darci, la natura non ha una cattedra, non ti insegna, ma fa una cosa fondamentale: ti ossigena, ti nutre, ti cura, ti sostiene, ti insegna che sei un essere di questo pianeta. Non sei nato dentro un appartamento, o magari sì, ma l'appartamento era sulla terra. Nell'appartamento le risorse finiscono, nella terra le risorse non finiscono. Io non ci credo a tante storie contemporanee. La terra è vasta, è ricca, a parte i danni che non siamo riusciti a fare, ma li abbiamo fatti noi i danni, non li hanno fatti gli esseri, non li hanno fatti gli alberi. E finché c'è un albero, noi respireremo. Quindi finché ci sono gli alberi c'è speranza, sicuramente. Assolutamente. Perché dobbiamo chiudere proprio con quel termine? Eravamo andati quel così termine bene. dobbiamo riportarlo alla sua origine. Eravamo andati così. Va bene, va bene. Comunque, Marco, dobbiamo riportare quel termine al suo significato originale. Ci vorrà tempo, bisogna lavorarci. Bisogna lavorarci. Allora, considerate però che quando dovevano pensare, si dovevano ricaricare, quando dovevano parlare fra loro, i druidi si davano appuntamento con quella luna là, in quella bosco là, dove c'è il Nemeton. E il Nemeton, dice cos'è? È stato, lo puoi vedere come un giardino filosofico, tutte storie. Il Nemeton è un luogo naturale dove ci sono piante in circolo che ti lasciano uno spazio per ritrovarti e pensare. A volte anche piante commestibili, piante curative, alberi riconosciuti come maestri, perché lo fanno. E in questi luoghi venivano poste le pietre in cerchio. Per cui adesso noi troviamo questi cerchi di pietre che servivano proprio a questo. Quando camminavi nella foresta, vedevi un Nemeton, dicevi lì posso andare perché quello è sicuramente un posto di pace, sono stanco, mi posso riposare. C'è la leggenda che nessun umano è mai stato ferito all'interno di un Nemeton, neanche dagli animali. Molto affascinante questa parte, perché c'è la protezione proprio del cerchio, quindi. Sì. Vittoria, grazie di cuore, come abbiamo già, anche se non detto direttamente, ma staremo qua ore a parlare, però insomma, diamoci appuntamento per una prossima volta molto volentieri. Grazie di cuore per essere stata con noi, grazie per tutte le informazioni che ci hai dato. Marco, grazie ovviamente come sempre. Grazie a voi. E io ovviamente ringrazio anche tutti i nostri amici che ci hanno ascoltato, che ci ascolteranno, e ci vediamo alla prossima puntata di Benessere Bellessere.
e Marco. Sigla.